Avete sentito? Non lo so quanti gol c'ho. Colpa vostra, Roccia. Se mi insultate non me ne frega un cazzo. Roccia. Sono già cucinato io. Di tap tap arriviamo a 30.000 senza chiacchierare tanto. Saluto le rocce che mi seguono e spamma mi piace. E le vere rocce, ragazzi, anzi, los invidiosos. Bolzano, raga. Grande Bernard che mi ha seguito. L'ho rotto completamente e questi sono nuovi. Ma mi ricompro quelli vecchi. Dura ancora bene. Boring. Che punizioni, Madre Teresa. Ragazzi, a Rice, grazie per le 132 rose, Roccia. Grazie. Duro. Quest'anno sfida contro Fratino, bro. Scusate. Ciao, Rebe. No, è grande, raga, l'arcio. Fate i bravi. È grande, è grande. Perché non mangi salmone? Ma sì che lo mangio, stai calmo. Fra, non ce la faccio io a mangiare veloce. Fra, non so cos'hai. Non è bello l'uovo. Oggi Rocce, zuccheri, frega un cazzo. Ciao Valentina. 9841. No. Sono di Bolzano, Rocce. La mia pancia, Rocce. Aiuto. Madre Teresa al top. Attento a far vedere. Ma fai il bravo, Valerio, parla bene. Ciao Albi, ciao Roccione. Dedico un pezzo di pizza, ragazzi, a chi mi... Grazie Sassi, grazie Vanna. Roccia sei una roccia, regolare Roccia. Oggi quarti, di cosa? Grazie con te Sara, l'altra Sara, c'è un'altra Sara qua.